Oggi ci chiedono di parlare del non essere madri. Noi siamo ostetriche, quindi solitamente siamo a contatto con tutt'altra realtà. Che ne dite? Io personalmente penso che non diventare madre sia essere incomplete, perché secondo me mettere al mondo con amore ovviamente una parte di sé e del proprio compagno, perché io penso ad un figlio in un concetto di amore, penso sia la cosa più bella del mondo. E come tale ho scelto di diventare ostetrica, e poiché quando assisto a un parto, quando seguo una donna in procinto di diventare mamma, mi dà tutte quelle emozioni che vorrei provare io nel momento del parto. Tu, Ele, che ne dici? Parlare delle non madri tocca tantissimi temi, come la difficoltà di una madre ad affrontare quello che può essere la scelta di un figlio, però allo stesso tempo io stessa ho deciso di essere ostetrica perché avere un figlio e quindi intraprendere una gravidanza, un parto, ci sono delle difficoltà e quindi secondo me essere vicina alle madri e capire quali sono le difficoltà che esistono in quel percorso fa sì che io sia un'ostetrica completa, e quindi nel momento in cui mi trovo a relazionarmi con una madre riesco a capire cosa fare per aiutarla. E secondo me essere non madre è vero, è un po' come rinunciare a una parte di sé. Per donne, per natura, siamo madri e siamo state create per generare anche dei figli, ma non come delle macchine, come provare quelle che sono le emozioni di una madre e allo stesso tempo dare insieme al proprio compagno, la figura che è a fianco a noi, quelli che sono i valori che io stessa credo che debbano esserci nella nostra vita. E nessuno se non i genitori sono in grado di creare di loro in piccoli passi un mondo diverso, migliore. Io credo che ci sia una cosa in più da dire. Cioè, nel senso, in quanto ostetrica, oddio, in quanto donna, la penso come voi. Nel senso che anch'io vedo l'avere un figlio, che è una scelta che io vorrò fare nella vita, sia la completezza di un amore tra uomo e donna e anche il frutto di qualcosa che la donna porta avanti. In quanto ostetrica però penso anche che il nostro lavoro è stare vicino alla donna, sempre, sia prima che dopo, durante e fuori dalla gravidanza. Certo. Anche quindi quando le donne non scelgono di avere figli hanno dei motivi, hanno dei vissuti che vanno comunque guidate, rispettate e accompagnate nella loro scelta. Vabbè, lo spirito del nostro lavoro è l'accoglienza. Sì. Quindi quella è la prima cosa, al di là, al di fuori di quello che è il nostro pensiero in quanto ostetrica, no? Certo. In quanto donna però sì, l'avere un figlio è il coronamento di qualcosa. Cioè da sempre uomo e donna creano qualcosa. Poi magari la donna da sola può creare qualcos'altro. Però certo. Aggiungerei che nel nostro non tanto lavoro quanto io quanto voi, conoscendovi, so che abbiamo scelto l'ostetricia come passione e non tutte le donne sono portate a fare l'ostetriche, è una scelta molto non scontata. E la donna, in quanto ostetrica, deve mettere alla base di tutto l'empatia e l'altro, e quindi mettersi a disposizione dell'altro tramite l'ascolto attivo, ascoltare senza giudicare, cercare di capire delle dinamiche totalmente assenti magari nella nostra vita personale e cercare di aiutare la donna che talvolta neanche a parole chiede aiuto, e quindi ascoltare nei suoi gesti, nelle sue parole, e quale momento migliore del parto e della gravidanza può
permette di far fuoriuscire queste cose. Molto spesso, infatti, la gravidanza in quanto trasformazione, evoluzione, tira fuori nella donna tante cose che ancora prima non erano emerse. Sì, è vero pure che a volte in alcune donne la gravidanza comporta anche fare un lavoro su se stesse, un'evoluzione che poi fuori, quando nasce il bambino, si trasforma in difficoltà. Ricreare un equilibrio che si è interrotto. Esatto, e quindi si inizia una gravidanza fuori dalla gravidanza. Quindi un altro percorso, un nuovo percorso da fare con il bambino, ed è lì che penso che la nostra presenza sia fondamentale più che durante la gravidanza. Infatti uno dei problemi che oggi sono nella nostra società è il vuoto in cui è lasciata la donna subito dopo il parto, il cosiddetto vuoto assistenziale. Di conseguenza, quale migliore figura dell'ostetrica può aiutare sì in termini pratici la donna, ma può sostenerla essendo una donna anch'essa, quindi porsi nella sua stessa dimensione e cercare di calarsi nei suoi panni, aiutandola semplicemente prendendo un tè insieme oppure valutando insieme delle soluzioni a possibili problematiche dell'allattamento, ad esempio. Questo. Al di là di tutto è vero che il nostro compito principale è quello di ascoltare, accogliere, perché noi stesse non dobbiamo influenzare quello che è il nostro lavoro, che io non lo chiamerei lavoro ma missione, verso la donna, quindi un aiuto verso la donna, senza influenzarlo con quelli che sono i nostri pensieri, quello che è la nostra decisione di vita, quello che è il nostro progetto futuro. Perché la donna va accolta al di là di tutto, al di là di quello che sia una scelta di avere un figlio o una scelta di allattarlo lei stessa o ricorrere a un allattamento artificiale o una donna che ha un tipo di religione diversa dalla nostra. L'accoglienza secondo me va al di là di tutto e nel nostro lavoro è una delle cose principali, perché la donna sempre, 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 in qualsiasi momento si trova sola. Ricollegandomi a questo discorso volevo dire che rispetto anche a chi decide di non avere figli, che comunque è una scelta più che legittima e sicuramente motivata, secondo me il nostro ruolo, a parte stare vicino, è informare nel modo giusto sui metodi con cui non si possono avere figli, con cui c'è molta probabilità di non averli, e quindi evitare di ricorrere a eventi poi traumatici per la donna, che comunque segnano indipendentemente dal fatto se uno ne vuole avere o no.